Domenica scorsa ascoltavamo il secondo annuncio della passione, morte e risurrezione di Gesù. Gesù annunciava ai suoi che il figlio dell'uomo sarà consegnato nelle mani degli uomini. In Gesù Dio compie l'opera di salvezza. Questa domenica ci propone ancora la catechesi di Gesù ai discepoli, non più però sul senso della sua missione e sulle conseguenti condizioni della sequela, bensì sulla comunità. Gesù propone una comunità aperta, caratterizzata dal servizio fraterno, dove regna una costante vigilanza contro il pericolo dello scandalo. La continuazione tematica con il precedente brano evangelico è data dal termine piccoli. Sono essi i membri privilegiati dalla comunità. Il contesto della prima lettura presenta il primo embrione di una comunità organizzata. Non si tratta peraltro di un fenomeno sociologico, ma dell'azione dello Spirito di Dio. Il brano di oggi ci comunica infatti una verità importante. Il dono di Dio non è rigidamente legato a un luogo, ma raggiunge la persona laddove essa si trova. Il fatto che lo spirito profetico di Mosè sia stato ricevuto pure da due persone non appartenenti al gruppo dei 70 anziani significa ancora la sovranità e la libertà assoluta di Dio, il quale non si lega ad alcun gruppo. Si tratta dunque per la comunità di Israele di impegnarsi in una reale apertura verso persone e gruppi senza limiti, come segno di una fede che riconosce unicamente a Dio la libertà di scelta degli interventi salvifici. Le parole conclusive di Mosè esprimono bene la viva speranza di Israele nel dono escatologico dello spirito profetico a tutti i membri della comunità. Questa speranza verrà ripresa dal noto testo di Gioele e troverà la sua realizzazione al momento della Pentecoste cristiana. Il brano evangelico si articola in due momenti. La prima scena, narrata nei versetti 38 a 41, si gioca sul noi e sulla questione del nome di Gesù. La posizione di Giovanni è di esclusione. Maestro, abbiamo visto uno che scacciava i demoni nel tuo nome e glielo abbiamo vietato perché non era dei nostri. Non ci seguiva, non segue il noi dei discepoli, quindi va impedito. Infatti, un esorcista estraneo si serve del nome di Gesù per cacciare i demoni, ma non vuole entrare
nella comunità dei discepoli, di cui la rimostranza di Giovanni. Questa lascia trasparire una concezione di comunità completamente chiusa, caratterizzata dalla pretesa di gestire essa sola i rapporti con Gesù. Ciò offre l'occasione a Gesù di dare un insegnamento importante per la vita della comunità cristiana. La lettura dei Vangeli rivela due fasi nell'insegnamento di Gesù. Nella prima si rivolge alle folle che si radunano intorno a lui. Nella seconda, pur continuando ad attrarre le folle, Gesù dedica un'attenzione particolare ai suoi discepoli. Gli apostoli formano un gruppo speciale, una comunità raccolta attorno a Gesù che servirà da modello per la Chiesa futura. La formazione di questo nucleo ha richiesto molta pazienza da parte di Gesù. Gesù vuole insegnare ai discepoli il senso dell'umiltà e del servizio. Gesù vuole che i discepoli non abbiano posizioni importanti nel regno. La risposta di Gesù è una vera istruzione articolata in 3 successive affermazioni. La prima, al versetto 39, motiva in senso pragmatico la tolleranza. Chi si serve del nome di Gesù nel bene non lo disprezzerà subito dopo. Vieta così ogni atteggiamento strettamente zelotico. La seconda affermazione è una concisa risposta che ancora invita alla tolleranza, non in modo pragmatico ma generale. Chi non è contro di noi è per noi. La terza affermazione al versetto 41 torna a motivare con un esempio concreto la massima precedente. Chi non rifiuta ai discepoli un sorso d'acqua parteciperà alla ricompensa eterna. L'offerta di un bicchiere d'acqua è il più piccolo segno di ospitalità raccomandato fin dai tempi antichi. In poche parole, la risposta di Gesù a Giovanni è inclusiva. Si può leggerla sullo sfondo dell'atteggiamento di Mosè descritto nella prima lettura. Se Dio concede lo Spirito e lo fa a chi vuole, non è possibile né giusto impedirglielo. Così, se Dio concede l'autorità di scacciare i demoni, segno chiaro della venuta di Dio che sbaraglia il regno di Satana, a chi vuole, i discepoli non hanno il diritto di ostacolare questo disegno. Dalle risposte di Gesù emerge per i discepoli la necessità di una profonda conversione che bandisca dalla nascente comunità ogni mentalità di privilegio o di esclusivismo religioso. Essi devono attuare una reale apertura verso coloro che sono fuori della comunità, ripudiando ogni giudizio farisaico
e sapendo al contrario che Dio li ama ed offre la salvezza. Nella sua risposta Gesù ci fornisce un termometro per misurare l'autenticità della nostra tolleranza e solidarietà. La seconda scena, narrata nei versetti 42 a 48, concentra l'attenzione sull'interno della comunità stessa, perché è proprio qui che si possono annidare i pericoli maggiori e in particolare il grave pericolo dello scandalo. Il verbo scandalizzare dal greco scandalizzo letteralmente significa fare cadere e nel Vangelo indica l'atteggiamento di chi non rimane fedele alla parola di Gesù e non accoglie la sua persona, o più concretamente ancora riferito ai 12, di chi fuggirà nel momento della prova. Tutte le occorrenze sono quindi riferite all'atteggiamento davanti a Gesù o alla sua parola. Per questo motivo l'affermazione scandalizzare uno dei piccoli che credono andrebbe interpretato come il provocare l'allontanamento da Gesù in chi già crede in Lui. Dato il contesto, anche se il vocabolo è differente, ci può essere un riferimento concreto ai bambini che Gesù aveva accolto e anche al voler impedire di agire in nome di Gesù dei versetti 38 a 41. Gesù, cioè, non vuole che nessuno venga allontanato da lui e chiede ai suoi discepoli di evitare ogni possibile azione in tal senso. Qual è l'insegnamento da trarre? Il nome di Gesù non è il segno di uno steccato e di una divisione, ma rimanda a una esistenza di servizio e di fede per la salvezza dei fratelli. La Chiesa non è un'aggregazione settaria, ma una comunità messianica attenta a scrutare i cuori degli uomini e capace di scoprire con gioia e rispetto i germi del verbo in essi nascosti. La mancanza d'amore nella comunità cristiana è l'atteggiamento di chi pretende di ritrovare le proprie esperienze negli altri e classifica ogni cosa secondo il proprio metro. Nascono da qui l'orgoglio e l'ambizione, l'invidia e la meschinità di chi non sa riconoscere quanto Dio semina e costruisce. Come i 12, dobbiamo respingere qualsiasi spirito settario che ci paralizzi nell'annuncio del Vangelo e contraddica la volontà di Dio di offrire la salvezza a ogni essere umano. L'appartenenza a Cristo comporta anche esigenze morali elevate, come le mani, i piedi e gli occhi sono preziosi e indispensabili, così il nostro comportamento deve raggiungere una qualità morale ispirata al Vangelo di Cristo. Se apparteniamo a Cristo, dobbiamo agire per Lui e non contro di Lui. Impariamo oggi da Gesù
a saper incoraggiare e confortare, saper accogliere e fare spazio. Ora ci possiamo chiedere quali sono gli atteggiamenti che governano la nostra vita e la nostra comunità. La competizione, l'esclusione, l'isolamento oppure la tolleranza, la solidarietà. A che cosa ci chiama questa domenica? Oggi c'è l'invito a fare il passaggio dalla competizione alla fiducia, dall'isolamento alla disponibilità. C'è anche l'invito ad essere una comunità aperta e diaconale. Dovunque ci troviamo, impariamo dal Signore a mantenersi una comunità aperta a tutto il bene e a riconoscerlo ovunque esso si trovi. Guardiamoci dalla reazione di Giovanni che dice: non è uno dei nostri. In particolare, impariamo a vivere la logica dell'amore, anzi dell'amore preferenziale per i piccoli, così eliminando qualsiasi discriminazione. Cosa ci resta da fare? Non ci resta che oggi coniugare il verbo respingere. Respingiamo ogni spirito settario che ci paralizzi nell'annuncio del Vangelo e che contraddica la volontà di Dio di offrire la salvezza. Nella comunità cristiana non esistono persone privilegiate. Nessuno è depositario della predilezione di Dio. Egli ama tutti.